Musillo è un ibrido, politicamente parlando. Musillo è l'ennesimo saltimbanco della politica. Pensate un po', un nuovo Musillo, segretario provinciale del PD, comunista dichiarato, che diventa il candidato sindaco del centro-destra, della Lega, di Forza Italia, di Fratelli d'Italia. Musillo, la tua coerenza, ammesso che ci sia mai stata, dove è andata a finire? Musillo, rispondi, saltimbanco della politica! Ora Musillo gira per la città, è andato a trovare i miti di coltori, come è andato a trovare i miti di coltori il signor Melucci. Se ne sono sempre fregati di voi, per tutta la vita. Ora, improvvisamente, vi sono diventati, improvvisamente, dicevo, amici. Ora Musillo vuole portare avanti la politica dell'ascolto. Musillo è stato quattro anni e mezzo in maggioranza nell'amministrazione Melucci. Il signor Musillo aveva i suoi assessori, il suo assessore, aveva i suoi uomini nelle società partecipate. La cugina del signor Musillo, Deborah Cinquepalmi, era assessore di Melucci. Come fai a dire, Musillo, questo è il degrado, questa è la città del nulla? Se questa città, se l'amministrazione Melucci è stata disastrosa, e lo è stata, sei stato disastroso anche tu, perché tu hai governato con Melucci, tu non ti puoi rifare una dignità politica. Abbiamo avuto l'amministrazione Melucci-Musillo e Musillo-Melucci.